Non ci sono delle quelle che ci facciamo, facciamo una cazzo di design, chiamo insieme le bende, quanto ne abbiamo? Io ne ho tre, io ne ho... Non ce l'ho contato Ti servono 12 ragazzi Io ne ho 5 Ti posso mettere 3 Io 3 Sì dai vabbè andiamo Qua c'è un'arma di preferito Io ragazzi c'ho questo se volete Ma ce ne ho già 7 gli altri Siamo 6, dovremmo essere 7 No, siamo 6 Siamo sempre state 6 Allora, te ne è Dicinelli sono 7 Ah non ho mai detto che siamo 7, anzi ero stupito pure io Ero io, ma non so contare Allora, io vado con lei E voglio altri 3 stati insieme Fa finta di non avere 7 Allora io Oh, oh, che cazzo, che cazzo Sono un assassino, mi scelgo nell'ombra Oh, ma che cazzo Occhio, occhio alle pietre ragazzi Perché c'è morto di voi prima con la pietra? Io E salito sulla pietra è morto Perché è anche salito, proprio così Così guarda La staccionata, buongiorno È presente il mignolino quando lo batti contro il mobile? Friu è morto dal dolore Madonna ragazzi Basta, ci riprovo No, basta, fermo, ti spara alle gambe piuttosto Ci riprovo, ci riprovo No, Iapo, no, Iapo, no Sono vivo Ci riprovo Sono vivo Ancora Non ha zero tar Eccoci Dove si è? Dani è già passato sopra tre pietre per forle Pogolo, pogolo Allora, io inizio Teleported by Juice Già da qua, già da qua si vede la campagna Sì Quindi Prima di entrare Prima di entrare Facciamo ricognizione Iniziamo a guardare Ma noi dovremmo fare il giro Noi faremo il giro Per fare ricognizione Bisogna parlare il meno possibile Per sentire i passi Cioè, voi volete Io se la... Noi passiamo da... Eh, eh Alla nostro ovest E andiamo dietro Ditemi C'è uno, c'è uno L'ho visto Al carro, al carro No, c'è uno lì all'albero C'è uno lì all'albero Che sta correndo via C'è uno dietro il car armato Ma l'albero dove? Ragazzi, lì alla vostra destra È una a sinistra Ma quello è... Quella è buona Io sono... Eh, però siete stronzi ragazzi Non lo so Io sono morto Oh, chi... Eh... No, no, no No, non mi fermo Neri, c'è uno laggiù, mi sa Non vorrei dirti una azzata Ma mi sembra di vedere uno laggiù La macchina? No, no Eh, sì, sì, ce n'è uno Sì, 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 sì Fermo, fermo Sparagli, eh Non l'ho preso Dani Porco di... Eh, ma... Eh, pensavo di... Una zona ancora Dani, metti un silenzio Io vado a destra Io vado a destra Vai a sinistra Sto arrivando io Qui sono coperto Non mi dovrebbe vedere Mi sa che l'ho colpito Attraverso il caso T Ah, sì Eh, nella casa Nella casa Nella casa verde? Cosa, casa, casa Eccolo Dov'è? Morto Grande Porto l'ultro Che aveva? Mosin Non gli ho rovinato nulla Colci delle SKS Tirovi i colpi per il morto C'è un monte di roba Gli tiro fuori tutto Perché tanto Non so se fa headbody È meglio Sì, sì, sì Bravo, bravo Oh, sei te che spari? No, no, no Mi hanno sparato Non mi hanno preso No, hanno sparato qui alla casa mia Ah, ok Ma non mi hanno preso Non mi hanno Cioè, ho sentito uno sparato Sono qui sotto, Dani L'entrata Entro anch'io Sono io Sto entrando Sono io Ah, io sono in camera Eh Sì, sì, sì Sì, sì Sì, perché io Dani, io provo a mettere un colpo Dentro la carabina E do un occhio per fuori Sono al deal stand, ragazzi Matteo, occhio perché c'è gente Ci hanno sparato Oh, mi hanno preso Sono, sono al prato di sotto Quello Al prato? Eh, sono laggiù dove c'è la macchina Probabilmente Mi sa che vado giù Non riesco a mettermi le bende in mano Sei dentro la casa? Sì Ok, mi sto curando Io guado anche nel bosco in alto Perché non vorrei che fosse stato adesso Cioè, alla fine anche dalla sua È un tiro fattibilissimo Oh, c'è uno C'è uno alla seda Tutto con la ghilli Dietro l'albero Porca Ecco perché non l'ho visto Dov'è? Dietro Dietro la macchina No Dietro l'albero Mi sposto più qua, aspetta Quello lì c'è qualcosa in mano Sì E va via Vediamo dove va Perché probabilmente va dall'amico O si stanno disconnettendo Va a disconnettersi Sei sicuro? Sì, perché se non esce di lì Se è disconnesto Grazie, provo ad andare da quello con la ghilli Gli sparo? Sì, spara un colpo Perché è dentro Madonna, Dani è altissimo Allora 700 600 Basta No, se quello nella cosa lo riprendo Eeeh Dani, ma è molto meno È anche 400 Matte, se mi puoi fare un piccolo favore Vai a vedere se c'è qualcuno morto dentro che il casottino È morto? Mamma mia Mamma mia L'hai ammazzato davvero? Mamma mia Mamma mia Ragazzi Questa SVD Va benissimo Già il fatto L'ho colpito Ma lo sai mi si incazza quello lì Madonna Aia, mi sparano Mi sparano Ok, ok C'è quello con la ghilli C'è quello Dobbiamo vedere dov'è quello con la ghilli Se lo troviamo E io ho sentito approssimativamente il colpo Ecco, insomma Sono inconscio Eh, ma t'hai visto dove ci sparavano? No Eh, lo sento io Però, Dani, siamo coperti perché c'è il bosco Ragazzi, la questione è che io sono qua impiantato L'unica cosa che puoi fare è provare a correre E andare a zigzag e venire verso di noi Che a meno magari lo fai anche venire fuori Alla macchina no Non sono messo di noi Corro con in mano il fucile e vado più lento? No, con in mano il fucile lo tieni abbassato Corri guardo Ma poi allora mi bevo una drink cola Una spide Una drink cola Corri verso la casa verde Quella lì a due piane Eh, tra me c'è una fumogena Bravo Ignite Sì, esatto Tieni premuto G molto forte La tiri davanti a te Tu corri nella stessa direzione della granata Quando sei arrivato Cioè, in modo della granata da dietro Via, via Non c'è tempo Arriva alla casa verde E alla casa verde Corri in città Non venire verso di noi Perché è tutta un salita Muori Perché vai lento Non so se c'è il fumo Sai perché Non so se è coperto Sì, è il fumo nero Ma è pacco quella granata No, no, no Poi non fa tanto Oh, ce n'è uno alla casa verde Eccolo, eccolo i bushwuki È lì alla casa verde È lì alla casa verde È morto? No Sono morto Tu sei morto? Nani, nani Mira la casa verde Mira la casa verde Credo fosse più di uno Gli ho sparato Ma non l'ho preso È dietro la casa verde Sicuramente Saperlo miravo alla casa verde L'ho fatta È la casa verde È lì alla casa verde Dani, Dani Io mi faccio un giro Vado più basso Io provo a fare un rush Con la red nine Qualche ciclare Vabbè, ci provo Quello non so che cosa Non ho niente da perdere Non cazzo È bravo sto qui No, secondo me Eccolo, lo vedo Lo vedo È qui da me neri È qui da me È qui da me È qui da me È qui su Ok L'ho visto passare qui davanti Non so dove sia Eh, ce l'ho in mano Ce l'ho in mano Mi sa che in questo casottino qua Dimmi che è qui No, Dani Lo sto coprendo io Che casottino Non lo vedo Non è qui dentro? Non lo so Non lo so Occhio Non ti scoprire troppo L'ho visto passare davanti a me Porca miseria L'ho visto passare davanti a me Non è qui dentro Ma l'ho visto passare davanti a me Qua su neri E l'ho visto passare tipo Non so quanto davanti Perché sto mirando Uncettino Però Non lo vedo Ecco, mi ha sciottato È leggermente a sinistra Rispetto a te comunque C'è in cielo io C'è uno C'è uno qui in città Arriviamo Ho sentito Ho sentito Ho sentito Ho sentito Non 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 Cosa verde Qua è ma Yaopo stai ancora Facendo versi Ragazzi Io sono fuori Quindi mi vedete Sono alla Ragazzi Yaopo se me Tu lo stia prendendo Nella lana Di contino Ho capito C'è anche un garage Lì, vero? Eccolo è uscitore Dov'è? Lì fuori Sta andando verso Zeleno Disparo Preso No, non l'ho preso Sì, sì Sta sanguinando Sta sanguinando Dov'è? Fermatevi No, no Non siamo noi Noi siamo fuori Proprio Sulla montagna È entrato nella casa Con i mattoni Casa con i mattoni Andiamo Sto andando Vedo l'uscita Vi dico se esce Sto arrivando anche Non è perché la casa Non c'ha Quella che c'ha La Di cale Di acqua qui non c'è Neri può essere sulle scale Sono io Sulle scale c'ho visuale Sì, attento Però perché lui ne è di più Sono morto Lo vedo È in cima alle scale Morto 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 Cazzo L'avevo preso almeno Non lo so Però l'ho ucciso Andiamo a po' Tieniti questi cargopensi Matte vai via Non li posso avere io Non li avrei nemmeno te No scatta Morto Preparati perché Se per qualche motivo Ti si disconnette Sei morto Perché? È così Perché esci dalla macchina E mentre sei in corsa Sei serio? Ma se ci schiantiamo Moriamo È successo Si rompe solo le ruote Perché ho questa posizione Gay in macchina? Non mi fa guardare di dietro E posso sbacchettare Ma l'ho merda Come si faceva a levare Sta merda? Oh No Oh io Penso di merda Ecco Mi posso anche buttare Vaffanculo No L'ho ruinedato Anche